Wow, è già passato un anno. Un anno da quando ho iniziato questo viaggio bellissimo. Un anno un po' difficile, soprattutto all'inizio, ma molto soddisfacente. Un anno in cui ho imparato tanto e ora vorrei provare a trasmetterti qualcosa. Non permettere mai a nessuno di sminuirti, di definirti, di importi il suo pensiero, di dirti chi e cosa essere, di etichettarti, di distruggere i tuoi sogni e le tue aspirazioni. La gente parla troppo e tu lasciala parlare. Non ti conoscono e va bene così. Non regalarti alle persone. Non farti ferire da chi giudica perché non capisce. Vai sempre avanti, con determinazione. Segui la tua strada e trova te stesso. È il viaggio più bello che tu possa fare. Pensa con la tua testa, sempre. Crea cose nuove, trasmetti passione. Sii felice. È la tua vita, non quella di qualcun altro. Non perdura. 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 Non perdura.